Buongiorno a tutti i miei nometti e si vanti Buongiorno a tutti i miei nometti e si vanti Siamo su The Lab negliivemc.eu in compagnia del signor Skiblo Ciao ragazzi, sono i miei nometti e sono la Skiblo Dalle tette rosse Dalle tette rosse Hai le tette rosse, guardati, guardati Guarda, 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 che bellina Ma poi anche tipo nel contro il ginocchio vedi ho dei puntini, non so È vero, oh mio Dio È una macchia che ho dalla nascita O sono le ossa Ma che ossa? Le ossa nera Comunque, siamo su The Lab, un gioco figo in cui ci saranno tre minigame in uno solo E adesso ve lo spiegherò Il Dottor Zook Dottor Zook, spiega Alle voci, Skibla Che figo Eccolo, eccolo, Dottor Zook Dottor Dai, muoviti il culo che voglio giocare Sì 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 Sì, figo anche questo Non quello delle barche Sì Sì, uno più bello dell'altro Ok, Crazy Paint è quello che ti saltano i nervi del braccio Teletrasporto Teletrasporto Oh, teletrasporto La parte più bella del minigioco Tutto il minigioco e la musichetta con il teletrasporto Sai come funziona, Skibla? No Qua a sinistra, qua a sinistra Allora, tu devi beccare quelli d'oro o la TNT Fai flodere più palloncini possibili, hai l'arco Fine Più palloncini esplosi, più punti per te Quelli della d'oro e quelli di TNT? Sì, fai un po' scoprire tutti Ci sono tipo i blocchi d'oro, se guardi Oltre alla nana Ma la TNT va bene o no? Sì, sì, anzi, va più che bene Quanti ne ho poppati? Ah, si vede, no? 54 Tipo ne sto sparando migliaia Ah, ok, si vede, 58 È la barra dell'esperienza, giusto? Sì Quanti ne hai? 36 Oh, 65 Che cane di merda Sono terzo Sono terzo No, no, Skibla cane Adesso ti devo superare E ti supererò No, mi hanno buttato giù il mio coso d'oro che volevo Cane di merda Dai Oh mio Dio Dai, devo raggiungere Skibla Non posso farmi battere da Skibla nel mio video Cioè, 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 cioè Adesso lo haro Adesso lo haro Mi fa male la mano No, no, ultimo Ah, perché c'ho la T e finisco per T, sennò Cioè, dai Non vale È una questione di... No, no, ti devi sparare in bocca Minimo Ti devi sparare Dove sei? Skibla Guardami Guardami Guarda, ho sputato anche sullo schermo Bello Che schifo Corri, corri, Skibla, corri, corri, Skibla Adesso ti haro Dai Dai, dai, dai Due Tre Quattro Vai, ma ne mi sitra Vai, ne mi... Skibla il primo Ma sei un hacker di merda Io lo sapevo Io lo sapevo Oh, ma questo qua che viene a rapire Vattene via Quelli sono i miei blocchi Cane di merda Mi rubano i miei blocchi No, secondo Vai via da qui, ditto No, tutta mia Questo deve essere il mio pazio di contrabando Basta rompere il cazzo quello lì col mio piccolo Ma porco demonio, ancora Quanto secondo Ancora, ma dai Fai schifo No, primo sono arrivato, eh No, sei arrivato primo Sei arrivato secondo Sono secondo nella leaderboard Ah, ma che cane Ma che cane Ok, qua vinco No, qua devo vincere io perché io sono tizio Io Adesso ti haro Io Io Dove sei, scrivendo la merda? Ah, sei ancora qua? Guarda, che colori sei, scrivendo la Vai tizio Madonna, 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 madonna Prima, prima Prima, prima Mamma mia, se sto Citter cliccando come un cane Ah, guarda, dove sono? Guarda, che colore sei, scrivendo la Blu Blu? Tutto sul blu Tutto sul blu Tutto sul blu Sono primo intanto Oddio, guarda Madonna, che disastro Sono primo, sono primo, sono primo Ne vado fiero, ne vado fiero, ne vado fiero, ne vado fiero Sono primo Yeah, swag, bitch Detract, detract, detract Madonna, sembra uno spastic Si guarda la mia visuale Non potrebbe registrare questo minigone Mamma mia Sto impazzendo Sono primo Sì Supera Schibla Supera Schibla cane Madonna, c'è uno che ci ha superati tutti Come fa? No, sono uscito dalla classifica Cane Sul verde Spara sul nero Spara sul nero È bruttissimo È colpattoso Sei tu che l'hai detto Oddio Aspetta che cerco Anche sul viola Sul viola che Bisogna cercare il tipo che mette il colore di merda Si chiama overkill No Ma dai, sei serio No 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 Stavolta sono davvero primo Attenzione Stai ballando, eh Merda Guardami Guardami quando ti parlo Merda Spero che questo video vi sia piaciuto Iscrivetevi al canale di Schibla Merda Benvenuti a visitare questo minigoco su The Lab I'm C.p.u Spero che il video vi sia piaciuto Commentate Siamo lette altri video con il signor Schibla In questo minigoco di merda E niente Iscrivetevi Bla bla Commentate Mettete mi piace Tutti i social e tutto il resto Nella descrizione Perché La descrizione la state leggendo Eh, beh, eh Pagina Facebook E niente Dati su menti Escrivoli è tutto Ciao a tutti Ciao ragazzi Puff